Sono partito molti anni fa, attirato dalle musiche che mi facevano sentire qualcosa che arrivava da distante, e così ho deciso di intraprendere un viaggio di ricerca partendo dall'America Latina, in cui l'obiettivo era quello di conoscere i popoli attraverso l'osservazione della loro musica. Quindi la musica era semplicemente un pretesto per andare a fondo invece sulla questione umana, relazionale. E da lì si sono svolte molte edizioni di questo progetto che ho chiamato Il Cammino della Musica, che mi ha portato prima di tutto in America Latina, poi però anche in Italia, con un'edizione chiamata Io suono italiano, punto di domanda, e poi anche in altre parti di Europa, come in Grecia, in Montenegro, Albania, in Nord Europa. E poi sono tornato di nuovo in America Latina, dove questa missione, questo cammino mi ha portato in foresta. In foresta ho conosciuto degli sciamani che mi hanno fatto conoscere la musica medicina. In realtà questa propensione, diciamo, questa scoperta della musica chiamata musica di cura o musica medicina, l'ho avuta prima di entrare in foresta, attraverso un'apparizione che ho avuto un giorno, sempre in America Latina, in Paraguay, dove uno sciamano arrivò e mi chiese di registrare il suo rituale. Ecco che quando mi svegliai da questa apparizione, mi destai, una grande emozione entrò dentro di me, e così scoprì appunto come fare, come continuare questo progetto, e da lì arrivò appunto la musica medicina. Che cos'è la musica medicina? Io penso che la musica in generale sia medicina, qualsiasi genere, qualsiasi tipo, ma in questo caso si chiama musica medicina quella musica che ha l'intento di curare delle persone attraverso dei rituali, e queste musiche molto spesso chiamano delle entità guaritrici, delle forme energetiche, degli dei, oppure anche gli elementi della natura, necessari appunto per la cura di chi riceve questa musica. La luz del sol ilumina nuestro día, emprendiendo el camino del amor y la alegría. La luz del sol illumina nuestro día, emprendiendo el camino. Icaro Felice è un CD che uscirà a marzo, si potrà trovare nel mio sito, che è zoomusic.org, e in tutte le piattaforme che dispensano musica attualmente. Ed è un CD che prende il nome da una canzone inserita dentro allo stesso CD, Icaro Felice. L'Icaro non è una figura mitologica, ma in questo caso è proprio il canto di cura che lo sciamano riceve quando in stato di trance sta per curare il paziente. È quindi un canto canalizzato, improvvisato, che serve a questo scopo. Ho voluto chiamarlo Icaro Felice perché è invece un canto che ho ricevuto io ed è in italiano. E la sua missione è quella appunto di portare luce, luce, forza e felicità appunto a chi lo ascolta, e questo è quello che mi auguro. Viva Icaro Felice!